Cucco tu mi sento, primo tu mi fai seguito I mucchi sono scomparsi? No, sono diversi E come te ne sei accorta? C'erano dei segni strani per terra E abbiamo trovato un sacco pieno di ghiaia Credo che dovremmo chiamare l'assicurazione No, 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 no L'assicurazione no, non la chiamiamo Aspetta, dov'è la ghiaia? Cosa? Dov'è la ghiaia? Quella spazzata via Eh, io non so Sì, bene Abbiamo delle fotografie, giusto? Bene, allora facciamo così Ci vediamo giù tra cinque minuti Tu porti le fotografie della ghiaia E insieme sistemiamo tutto Senza dire niente a nessuno